E' stato un inno alla vita, alla vita bella che ti regala benefici sorrisi, questo il light motive di una serata per ricordare un personaggio tipico del carnevale di Putignano, Cosimo Romanazzi, scomparso la scorsa estate, conosciuto da tutti e coccolato dall'Accademia delle Corre da Puglia a Bella, Cosimino l'anima delle associazioni culturali. Anche perché qua ti vogliono dare mazzate, perché sei tu la traditrice di questa banda di mazzate. Signor, mi fa piacere che siamo gli unici donne, gli unici. Benvoluto da tutti ha permesso di trasformare l'evento in un vero e proprio spaccato del carnevale, festa popolare alla quale partecipano tutti, gli amici, la famiglia, la sindaca, il presidente della fondazione del carnevale e Cosimino è stato onorato con gli scatti di Nicola Genco come Fedifraga, come Propaginante e come Menestrello, i tanti volti di un uomo dal piglio originale e con quelle caratteristiche tipiche di una maschera. Grazie a tutti.